Si gode l'estate fino alla fine Laura Pausini, che per gli ultimi giorni di vacanza ha scelto Ponza. La cantante è stata paparazzata da diva e donna su uno iota largo dell'isola Pontina insieme al compagno Marco Carta, a loro figlia Paola, quattro anni, e ai tre figli di lui, avuti dal precedente matrimonio.Costume rigorosamente intero, anche per prendere il sole, con una generosa scollatura sul décolleté, impossibile non restare colpiti dalle sue forme giononiche. Un fisico burroso, di cui va fiera, e che fa girare la testa al compagno, accanto a lei da dodici anni.La cantante sta lavorando a un nuovo disco e presto tornerà in tour. Nel frattempo, oltre allo studio di registrazione, si gode i suoi grandi amori, Paolo e Paola.